D'Andrea, in mezzo al campo, attenzione che calcia, D'Andrea calcia, colpisce Saino. Poi gli armigliati, Tarantino gli sporca il pallone, che arriva comunque a Morello, frena e finta Morello, va sul mancino, Morello, poi calcia col esterno, e questo è un super gol di Morello, bellissimo, doppio passo, converge, poi calcia di mezza punta un po' la Ronaldinho, palo interno e palo in rete, 4-0, super gol, euro gol di Morello, mamma mia, bellissimo. Grazie a tutti. Attenzione a Pagiarin, parte Pagiarin, questo è un golasso di Pagiarin, Pagiarin, che fa girare la palla dove solo lui può. Pagiarin, vai scherzo. Vieni forse un pochino in ritardo, ma è un gol pazzesco questo di Pagiarin, bellissimo, 4-2, chi giocatore Pagio Pagiarin, mamma mia. Romani, Poliseno, che controllo di Poliseno orientato, poi frena Poliseno, salta Rebecchini, salta anche, Poliseno calcia! E fa un gol pazzesco Poliseno, li ha saltati tutti, che giocatore! Pazzesco Poliseno, 3 dribbling da Oscar, fantastico, partita chiusa, 6-3, super gol di Poliseno, euro gol!